Sospo di cuore! Lui e! No! Ongo! No! Ongo! No! Ongo! No! Lui e! No! Ongo! No! Sospo di cuore! Laustra e puntatura! Laustra e puntatura! Laustra e puntatura! Ameen! Laustra e puntatura! Laustra e puntatura! Quanto? Laustra e puntatura! No, no, no. Sì, Sì, Sì. Alla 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 Quattro di qua le! Wai khut! La lindah! Quattro di qua le! Tappto la! La lindah! La lindah! La lindah! La lindah! La lindah! La lindah!